Disney? Il cimitero degli elefanti! Madù! Quelli sono Simba in ala? Wow! Scar! Ora! Le iene! Le iene! Le iene! Wow! Tutto ciò che fai! La fasa! Wow! Che carino Simba! Zazu! Wow! La carica del gnu io qua piangerò un sacco! Mamma mia! E non tornare mai più! Wow! Uh! Rafiki! Rafiki! Porca miseria! Timone e Pumba! Oh, che timone e Pumba sono adorabili! Mamma mia! Nala e Simba! Che belli! E' questa dove veste il Sarabi! Che è la mamma di Simba! Nel cerchio della vita! Wow! Che carino tipo di Pumba! Dal 21 agosto! Che è inizio!